3, 2, 1, accenno sinistra in destra, 2 più gira, 50, destra 4 più, 50, attenzione, sinistra 3, chiude all'ultimo 2, più gira, in subito, destra 3 più tonda, corri, accenno destro, in sinistra 3, corta, 30 visti, sinistra 2 più tonda, in destra vai, sinistra tieni, in subito destra 1 torna, sinistra 2 gira lunga, 30, destra 3 più tonda, in sinistra 3 più frenaci, destra 2, diventa poi 4, corda bene, in sinistra 3 più, diventa 3 vai, in subito, sinistra 4 meno, corda bene, per accenno destro e stacca, destra 2 gira torna, in subito sinistra 4, per sinistra 2 più, poi apre 3 copia, in destra 3 tieni, in occhio, sinistra 3 tonda chiusa, in subito, destra 3 più, 30, destra 2 più, in subito, sinistra 3 copia, destra 2 più, anticipa, per accenno sinistro, sul dosso salta, in accenno sinistro, intubito destra 4, e frena, sinistra 3 più, chiusa, per occhio, sinistra 3 più, chiusa, stringe, 50, attenzione, sporco, destra 2 gira torna, chiuda fine, gira torna, chiuda fine, attenzione, sinistra 3, corri, in destra 3 più, per anticipa, sinistra più, in subito, destra 4 lunga copia, in sinistra 3 più, diventa 4, corda bene, in subito, anticipa, destra 4 con avvalli, 50, dosso dritto, con sinistra 4 meno meno, per sinistra 4, gira fine, in destra 4, in subito, sinistra 3 più, più, stringe, per destra 4 meno, frenaci, in occhio, sinistra 3 chiusa, in subito, destra 3 lunga, cerca corda, sinistra 2 gira torna, chiuda fine, in subito, destra vai, per sinistra 3 più, cerca corda, in subito, destra 4, destra 2 secca, in subito, destra 3 più, più, vai, per accenno, seno destro, tieni corda, in sinistra 3 più, media, tieni, 50 destri, attenzione, sinistra 3 sposta, per, destra 3 più, sacrifica, in subito, sinistra 3 più, chiusa, per occhio, destra 3 più, più, stringe, sinistra 3 più, taglia, e attenzione, destra 3 meno, sinistra 3 più, copia tutta, lunga, destra, destra piana, cerca corda, 30, sinistra 3 più, tieni, molto, in subito, attenzione, destra 2 più, più, tonda, scivola, per anticipa, sinistra 3 più, tonda, stringe, per, destra 3 più, chiusa, in, sinistra 4 meno, 30, attenzione, sinistra 4 con dosso dritto, tieni, attenzione qui, eh, in, sinistra 3 più, per occhio, destra 3 più, diventa, 3 gira, chiusa, in, sinistra 3, sinistra 3 meno, in, destra 3 più, tieni, molto, diventa, 3 con avvalla, attenzione all'avvallo, sinistra 3 più, per, sinistra 3, tonda, in, imposta, destra 3, tonda, per accenno destro, frenaci, sinistra 2 più, gira, torna, per accenno sinistro, e frena, destra 2 più, gira, per destra 3 meno, corda, sacrifica, in, subito, sinistra 2 più, in, destra 3 più, più, con 50 destri, attenzione, sinistra 2 più, lunga, tonda, attenzione, per, destra 3 più, sinistra più, umido, frenaci, 3, occhio, destra 2 più, gira, 30, tornante sinistro, vai dentro, per destra 2 meno, gira, torna, in, subito, destra 4, in, subito, destra 3 meno, sacrifica, con inversione sinistra, tira, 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 tosso dritto, vai, vai, in, subito, accenno sinistro, destra 3 più, in, subito, occhio, sinistra 3, stringe, per destra 4, in, sinistra 4 diventa 3 più, a trail, frena, destra 2 più, in, subito, destra 3, per destra 3 più, tieni, in, sinistra 3 meno, 30, destra 2 gira, per, sinistra 2 più, in, destra 3 più, in, sinistra 3 meno, stringe, in, subito, destra vai, subito, sinistra 3, stringe, a fine, in, destra 2 più, destra vai, in, sinistra 3 più, doppia, stringe la seconda, per, sinistra, in, subito, destra 2, porta fuori, per, sinistra 2 gira, 30, sinistra, frenaci, in, subito, destra 2, per, sinistra 3 meno, diventa 3, corda bene, stringe, a fine, in, subito, destra vai, 30, destra 4 meno, poi cerca corda, in, sinistra 1, torna, 30, destra 3 più, tieni, in, occhio, sinistra 3 chiusa, diventa più, in, subito, destra 2 più, per, sinistra 3 meno, lunga, corda tutta, in, subito, destra 3, in, subito, sinistra 3 più, vai, 30, visti e frena, destra 2, gira, taglia a fine, per, accenno, sinistro, accenno, destra, sinistra 3 meno, meno, per, sinistra, frenaci, in, subito, destra 1, in, subito, sinistra 3, corta, vai, in, subito, accenno, destro, sinistra 3 più, gira meno a rail, per, sinistra 4, con 20, frena, destra 1, torna, per, sinistra, in, subito, destra 2 meno, in, subito, sinistra 3 più, doppia, per, destra 2 più, in, subito, sinistra 3 più, per, destra 4, molto lunga per la fine, con 20, frena, sinistra 3 meno, tonda, per, accenno destro, per, sinistra, frenaci, in, subito, destra 2 meno, torna, 2 meno, torna, in, accenno, sinistro, con 30 visti, anticipa, sinistra 3 più, 30, destra 3 più, più, corda, frenaci, subito, anticipa, sinistra 3 meno, poi apre, vai, 30, destra, destra 2 più, in, accenno, sinistro, 30, anticipa, sinistra 3, tonda, poi apre, più, corda bene, per, occhio, destra 3, sacrifica, in, subito, sinistra 3 più, in, subito, destra 2, cerca, corda, sinistra 3 più, stringe su bivio, in, subito, sinistra 3 più, vai, sinistra 3 più, più, cerca, corda, in, occhio, destra 3, stringe, in, sinistra, in, destra, vai, sinistra 3 più, gira, in, destra 3 meno, tonda, 30 visti, prepara, sinistra 3, gira, lunga, per, accenno sinistro, in, destra 4, diventa, 3 più, allo spigolo, corda, in, subito, occhio, sinistra 3, gira, per, destra 4, attenzione, in, destra 3 meno, meno, per, sinistra 3 più, stringi, in, subito, sinistra 3 più, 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 in, subito, destra 4 meno, per, accenno sinistro, in, occhio, destra 3 più, diventa 3, diventa 3, per, accenno sinistro, vai, 30 visti, sinistra 3 meno, corda, 3 meno, 30, destra 3 meno, poi apre, in, sinistra 3 meno, sfiori, tieni, subito, destra 3, corri, attenzione, per, destra 4, vai, per, sinistra 3, corta, tieni molto, in, subito, in, subito, destra 4, cerca, corda, per, occhio, sinistra 3 più, tonda, con, 30, destra 2, gira, no, tieni, corda, scivola, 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 eh, in, subito, sinistra 3 più, apre 4, tieni, in, destra 4, 30, destra 3 più, più, 11 e 29